Amorino, lo sai che ti è voluto sempre bene? Oh, ma certo, lo so! Beh, baciamoci! Muac! Eh, alleluia! Ah, mi sento davvero arrabbiato! Come ho fatto a perderla, quella pompa, per gonfiare le bici? Ma, un momento, come ti sono permessa a rubarmi la pompa? Ora, mi arrabbio, sono arrabbiatissimo! Ragazza, alla fine era incastrata alla coda del Carnotauro, la pompa per gonfiare le bici. Oddio! Meno male che sono arrabbibor, se no avrei ammazzato questo Carnotauro. Ecco fatto, l'ho ripresa. Goodbye! Ah, l'ho ripresa, per fortuna. Me l'ha rubato qualcuno! Ma quel qualcuno andava così veloce, che... Andava così veloce, che non l'ho manco visto chi era. Oddio! Finalmente l'ho rubata! Ah ah, sono velocissimo! Fiu, fiu! Ah, oh oh, l'ho persa! Aiuto, mammina! Ok, l'ho ritrovata, per fortuna. Oddio! Ho una bruttissima risata, dovrei cambiarmela. Ah ah ah, uva, mi sento tanto triste. Vorrei tanto comprare qualcosa, ma non ho abbastanza soldi. Ah? Oh, guarda, là c'è una pompa. O meglio, un velociraptor con una pompa. Quella sarà la mia cosa, da comprare. Ho ho! Ah ah, finalmente l'ho rubata. C'era proprio sul mio braccio. Ah ah ah, sono davvero un grandissimo ladro. L'indominus mi ha proprio ridotto male. Guardate, mi ha creato un buco. Ah ah ah. Ah ah ah, penalmente sono scappato. Ehi tu! Ah? Che cacchio sei tu? Che cacchio sei tu? Me lo spieghi? Io sono il proprietario di quella pompa. Ma non è vero, il proprietario di questa pompa qua era un velociraptor. No, era mia. Lui me l'ha rubata e ora l'hai rubata pure tu. No no, io non ci cazzo. Aia. Aia, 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 mi hai fatto malissimo. Quindi ora, grazie, dammela. Non ci pensare neanche. Non ci pensare neanche. Io questa me la pappo, capito? No, cosa stai facendo? Non te la pappare, per favore. Allora, pappo te? No, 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 no. O pappo te o pappo la pompa, decidi. Eh, la pompa? Cioè, volevo dire nessuno dei due. Cosa? Ma no, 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 devi sceglierne. E cosa ne so? Tre, due, uno. No, no, no. Ok, allora la pappo. No! Che stai facendo? Cosa stai facendo? No! Cosa hai fatto? Ok, ora la pappo. No, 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 no. No, no, no. Ho la voce molto più rauca. Ho la voce. Ho la voce. Ho la voce, ho la voce. Ho la voce.